Tossiste l'amore, orfeo della tua peda, Giove sente pietà, ti si concede le picre ande dillete. Vivo, orca, del tenebroso abisso, sei sulla via, se piacò poi col canto, le furie, i mostri e le vie a morte, al giorno la diletta euridice farà te con il ritorno. A come, a quando è possibile sarà, spiegati! Avrai valor che basti a questa prova estrema, ti prometti euridice, e vuoi più pena! Sai però, con quel patto, l'impresa hai da compìre, euridice ti si vieta il mirà, finché non sei fuor dagli altri distigio, e il grande vieto rivela le non dèi, se no la perdi, e di nuovo, e per sempre, che in abbandono è il tuo fiero l'esilio, se in durato vivrai. Pensaci, addio!